Buongiorno, iniziamo una bella pratica di risveglio, qualche minuto per distendere la nostra colonna vertebrale e per allinearci alla giornata. Lasciate i vostri figli posati a terra, sentitevi ben accolti, spalmatevi un po', e poi con un ispiro allungatevi verso il cielo, trattenete per un momento l'espiro e nel tempo dell'espiro scendete, tenete pure le gambe leggermente separate in modo da sentire l'equilibrio e la stabilità nell'appoggio a terra, inspiro, allungo, treccio le mani, giro i palmi, punto in alto, tempo dell'espiro per scendere, l'aria esce dal naso, inspiro e salgo e questa volta rivolgo anche gli occhi al cielo, trattengo e nell'espiro, ritorno, inspiro ed allungo, intreccio le mani, punto in alto, trattengo e nell'espiro porto il mento alla gola e giro i dorsi verso il cielo, e ancora, in e destra, inspiro ed espiro, inspiro e nell'espiro torno, in, aggiungo, spingo e spiro, inspiro e nell'espiro apro le braccia e scendendo cerco di tenere la schiena parallela alla terra, se ho bisogno piego un po' le gambe, non mi faccio male e resto nell'allungamento, respiro qui, Soon, spiro e non mi faccio male, un po' le gambe, spiro e spiro e in respiro, spiro, spew, espiro e nel respiro scendo, l'espiro e spiro ed espiro, spiro e nel respiro scendo, spiro e spiroindere il campionamento, respiro e in Resto un respiro, in e destra, inspiro, punto in alto, espiro, inspiro, e nell'espiro scendo, scendo fino a terra in Uttanatana, appoggio le mani e resto, abbandono il peso del capo, abbandono il peso delle spalle, se ho bisogno, piego un po' le ginocchia, non mi faccio male, e lascio che la distensione posteriore avvenga. Piega leggermente le gambe, spingi a terra, e con la schiena slocola, lentamente, inspirando, sali, e torna al cielo, allungati, punta in alto, indreccia le mani, trattini, in un momento, ed espira, e ancora, inspira, ed espira, inspira, e nell'espiro, tempo dell'espiro, per scendere a terra in Uttanatana. Abbandona, abbandona la testa, inspirando, distendi, sulle dita delle mani, allunga la colonna, se hai bisogno, tieni leggermente le ginocchia piegate, e nell'espiro, torna, Uttanatana. Inspiro, distendi, sticchi, e nell'espiro, torna. Inspiro, distendi, e nell'espiro, scendi. Piega un po' le ginocchia, spingi a terra, inizia a sottolare, sollevandoti, apri, termina l'inspiro, allungandoti, trattenendo l'aria, e spiro, in, ed es, inspiro, allungo, e nell'espiro, scendo, Uttanatana. Inspiro, allungo, stiti. E nell'espiro, giù. E questa volta, ispirando, piega le gambe, e cerca di portare la schiena parallela alla terra. Inspiro, e nell'espiro, distendi. Inspiro, e nell'espiro, distendi. Inspiro, e nell'espiro, distendi. Piega un po' le gambe, sloccola il corpo, ispirando, sali, allungati, accedo, non pregato, e nell'espiro, mentre la gola. In, accedo, ispiro. Inspiro, e nell'espiro, apri le braccia, di nuovo, torna, Uttanatana, scendi, tempo dell'espiro. Inspiro, e in, allunga, e nell'espiro. In, allunga, e nell'espiro, piega. Inspirando, allunga le braccia, apri le gambe, e lasciati cadere all'interno. Punta lontano le mani, aggancia dal suolo, e tira bene tutta la fascia posteriore, laterale, della schiena. Aggrappati a terra, e resta. Senti il respiro nell'addome. Inspirando, isrotola, completamente il corpo. Apri le braccia, torna al cielo, allungati, punta in alto. Inspiro, e nell'espiro, mentre la gola. In, ed ed ed. Inspiro, e nell'espiro, scendati. Inspiro, spi, e nell'espiro, Uttanatana. Inspiro, e nell'espiro, scendo. Inspiro, piego le gambe, e nell'espiro, Uttanatana. Inspiro, e nell'espiro, e nell'espiro, apri le gambe, scendo, punto le mani lontane, più lontane che posso, distendo completamente. Resto, qualche respiro. Resto, qualche respiro. E nell'espiro, questa volta, torsione da un lato. Mantengo il corpo lineare, la testa tra le spalle. Respiro. Inspiro al centro, e nell'espiro, sull'altro lato. Inspiro al centro, punto in alto, e nell'espiro, scendo. Inspiro al centro, punto in alto, e nell'espiro, scendo. In, piego, e in, spiro giù. In, te, te, e spiro, allontano. Resto, tre respiri. Snopolo, ispirando, apro, salgo il cielo. In, spiro, trattengo per un momento, e nell'espiro, torsione. Inspiro, e nell'espiro, torsione. Inspiro, e nell'espiro, porto le mani nella zona dei lombi, e apro il corpo. Mi stendendo. Inspiro, e nell'espiro, lo ripetiamo insieme un'ultima volta. In, allungo, trattengo, e nell'espiro. In, in, espiro, e scendo. Già è. Inspiro, spiro, ed espiro giù. Inspiro, spiro, ed espiro giù. inspiro e piego le gambe ed espirando di nuovo distendo inspiro e allargo le ginocchia mi allontano quanto più possibile aggancio a terra e resto almeno tre respiri troppo insurando torno al cielo trattengo e nell'espiro torsione inspiro e nell'espiro torsione inspiro e nell'espiro mani sui lombi e spando inspiro torno allungo al cielo e torno al centro e ora prenditi un momento per osservare il tuo corpo osservare l'ampiezza del tuo respiro prendi un momento semplicemente per osservare fai un bel respiro apri le ginocchia scendi e portati in posizione dell'eroe o seduto come preferisci andiamo a praticare un bellissimo pranayama che ci aiuta in questo momento a tenere le nostre vie respiratorie libere e a darci un po' di vigore quindi puoi allungare le braccia verso il cielo e nell'espiro lasciare che l'aria esca dal naso e nell'inspiro che entri dal naso in modo più lento quindi fermati e osserva senti il movimento interiore dell'energia senti l'ossigenazione del corpo e goditi questa bellissima sensazione vastrica questa tipologia di pranayama aiuta a liberarci un po' da tossine depositate e quindi a creare uno spazio più sereno e più aperto lo ripetiamo ma ascoltati bene lascia che il tuo respiro torni spontaneo puoi ripetere questa sequenza due o tre volte variando anche il movimento delle braccia se hai difficoltà ad allungare le braccia verso l'alto puoi praticare allungando le braccia davanti a te resta resta e osserva il senso di pace dopo il movimento ferma il respiro allungati intreccia le tue caviglie spira espira e salva il cielo allungo punto in alto e espira mentre alla gola inspira e salva il cielo e Inspira, inspiro e salgo, e nell'espiro questa volta una mano scende, va lontano e mi distende completamente sul fianco opposto, laterale, e resto. Inspiro e salgo, ed espiro, inspiro e salgo, e quando espiro sull'altro lato, allontano la mano, scivolo un po', e poi rilasso le spalle, e resto. Inspiro, poso le mani al suolo, allungo la colonna, e nell'espiro metto la gola. Inspiro, e nell'espiro, la testa cadena in vieta. Inspiro, ed espiro. Inspiro, ed espiro. Inizia a godere con serenità di ogni piccola sensazione, dell'atteggiamento di calma, e di come il tuo corpo, guidato dal respiro, si muove con fiducia e spontaneità. Ispirando, torna al centro, punta le mani a terra, allunga bene la colonna, respira. Osservati. Inspiro, e salgo il cielo. E nell'espiro, torna al tuo cuore. E nell'espiro, torna al tuo cuore. Shanti. Grazie di questo bel momento. A tutti voi. Osservati. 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 Osservati.